Princess Peach, at the end of the line, I'll make you my... Peaches, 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 I love you, oh... Aia! La mano! Che dolore! Ah, uè! Il Napoli ha vinto lo scudetto! Ah! Ma che spavento! Ma sei scemo! Ma ti metti a sparare così a caso! Guarda che mi hai fatto cacare sotto! Ma chi sei? Che cosa vuoi? Ah! Il Napoli ha vinto lo scudetto! Hai capito? Sì, ok, ho capito, ma esattamente cosa vuoi? Io sono qui per la conquista del mondo, quindi per favore, batte me! Sono venuto a salvare Fratm Benten, spostata! Diamante azzurro come il Napoli, lo devo salvare! Forza Napoli! Spontrol 34 Spontrol 34 Dove Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.